Alessandro Quasimodo legge Estella Borbone Il nostro mondo, la porta nel nostro mondo, non è abbraccio ogni notte, sera senza attesa, non è sempre noi, ma è anche noi quando si fa sera, quando la mia mano scivola nella tua. Vorrei vivere l'incanto di ogni attimo di futuro, vorrei non lasciare mai il tuo sguardo, la quiete certe volte è troppo buia, grazie perché so che la strada è difficile per andare contro le proprie paure, per lasciare il vissuto e incominciare un nuovo giorno, grazie perché l'alba nel mio cuore risorge ad ogni sole, solo perché il tuo amore mi dà la forza, senza nulla tutto è luna, senza stelle, terra d'ombra, dove nulla ha senso di essere, dove le distanze saranno un foglio esvanito nel racconto del nostro cammino.